Viro il tram per semplicemente... ...la... C'ero quasi! Basura! Bagliotto! Ritorno! Fame, fame! Ramba! Rambabaluba! Guarda, guarda che bel numero! Senti, per cosa sai un diamo l'orsino? Allora? Tutto quello che non mi uccide mi rende più forte! Questo è Nice! Sai forse chi era Nice? Che razza di ignoranti! Ignoranti a chi? Per fortuna ho messo un po' di combustibile in più! Sei sicuro? Il comandante ringrazia e si augura ancora di avervi a bordo del nostro aereo! Ahahahah! Ce ce la fatti! Ariosto! Scusi! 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 Ecco che comincia! Oh no! Credi che abbia detto un'altra delle mie stupidaggini, mio capo? Sì, ne sono sicuro! Oh! Scusi! Anzi, ora che ci penso devo aver detto anch'io una grossa stupidaggine! È mio! È mio! E allora! Vieni arrivati Signo A.G. Non calone Non vale Permette? Oh, caspita, caspita Tu sei che sei forte Tu ti allenerai tutti i giorni in palestra Per avere dei muscoli già in genere Posso soccarli? Chi-ci-ri-chi-ri-chi-ci-chi-chi-chi Ma sei matta! Tesoro? Omo! Dopo me! Non me la sento Come l'acqua? Vieni qui che ti prendo Stai! Finta, ferma! Guarda qui, faccio un peso di capo Un, due, tre Fai un bel sorriso Ridici, ridici Ma che ci fa qui questa pietra? Mamma mia! Opa! Goodbye! Aiuto! Aiuto! Cosa tiene un motore? Brrrrrrr! Cosa c'ho da guardare? Uccellino cip cip! Tu vola, io no? Non vale! Ah no eh... Un cibo! L'avevo detto uno, tesoro, non tutto il frigorifero, così ti sarai rovinata l'appetito! Ah, sassapazulla! Non c'è proprio niente di più comico in un cartone animato della comparsa sorpresa di uno squalo! Non sei d'accordo? Permesso! Il polvo le carie continentale!